E ora ho trovato il tuo sposo o no? Ho trovato il tuo sposo o no? No, è tutto il tuo campo? Così tanti com'è che sì. Aspetta, aspetta. Aspetta, aspetta a spararghe, va che vissi in primo. Aspetta, aspetta a spararghe. Aspetta, aspetta a spararghe. Aspetta a spararghe. Aspetta a spararghe. Aspetta, aspetta a spararghe. Aspetta, aspetta a spararghe. Fermi, fermi, scuso. 10 secondi per trovare la nuova postazione. Grazie. Fuori, 1, 10, 9, 8, 7, 4, 3, 2, 1.